Due ragazzi del borgo, cresciuti troppo in fretta, un'unica passione per la bicicletta. Un incrocio di destini in una strana storia, qui cui nei giorni nostri si è persa la memoria. Una storia in altri tempi, di prima del motore, quando si correva per rabbia o per amore, ma fra rabbia e l'amore, il distacco già cresce, e chi sarà il campione, già si capisce. Vai girar dentro, vai grande campione, solo chi segue su quello stradone, vai girar dentro, non si vede più sante. E dietro a quella curva, è sempre più distante. E dietro alla curva, nel tempo che vola, c'è il sante in bicicletta, in mano ha una pistola. Se di notte è in seguito, spara e c'entra ogni panale, sante il bandito, ha una via eccezionale. E lo sanno le banche, e lo sa la questura. Sante il bandito, mette proprio paura. E non servono le taglie, non basta il coraggio. Sante il bandito, ha una via eccezionale. Antica miseria, ho un torto scubito, a fare del ragazzo un feroce bandito, ma il proprio destino nessuno. E fermati, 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 giustizia, ma trovasti la legge. Puoi dare il scherifo, no?